Girano per il paese, camminano in gruppetti verso la spiaggia, si fermano in alcuni negozi per guardare abiti che non possono comprare, chiedono sigarette in regalo ma anche cibo e acqua. A 24 ore dal primo arrivo i migranti ospitati nel Green Village di Eraclea Mare iniziano a muoversi nella località. Pochi turisti per ora, tutte aperte le attività che hanno investito in questa stagione per rifarsi di 2 estati da dimenticare. Già ieri ce n'era qualcuno che girava per il paese, ma penso che sia anche normale. Da quelli che hanno detto sono liberi di girare dove che vogliono, per cui problemi non ne danno, fanno più tenerezza che altri, non li ho visti. Divisi tra solidarietà e rabbia, gli operatori turistici guardano con preoccupazione i migranti. Nessuno vuole fare dichiarazioni, tutti si aspettano un intervento per spostarli dalla spiaggia in altre località del comune e per questo sono pronti anche a tirare fuori del denaro. Nessuna disdetta per ora, ma tante le telefonate ricevute da villeggianti che hanno prenotato per luglio e agosto e chiedono informazioni. Intanto nell'ambulatorio turistico messo a disposizione dell'USL 10 del comune di Eraclea proseguono i controlli e le vaccinazioni. Tutti in buono stato di salute, scrive nero su bianco un comunicato dell'azienda sanitaria, nessun caso di scabbia, ma la paura resta. Il timore c'è perché appunto io vendo roba alimentare deperibile che si tocca anche con mano, la frutta e verdura, perciò il timore c'è. Al Green Village continua il lavoro della cooperativa, tutti sistemati negli appartamenti, 148 migranti presenti, comprese le 9 giovanissime donne somale arrivate nelle ultime ore. Nei prossimi giorni è previsto il loro impiego nel taglio dell'erba di un campo sportivo e l'inizio dei corsi di italiano. Per la cooperativa al Green Village i posti sono al completo, ma non sono esclusi nuovi arrivi. Intanto da Confturismo Veneto arriva l'appello del presidente Marco Micheli ai privati proprietari di appartamenti: non metteteli a disposizione per l'accoglienza, la stagione turistica è a rischio. A Eraclea i titolari delle 130 attività sanno bene di cosa si parla. La preoccupazione c'è, si spera che la cosa sia contenuta qua.